Siamo stati qui tutta la notte Coraggio, forza Sto qui tutta la notte, per quale cazzo di motivo mi volete scegliere? Non lo portate Non lo portate Non avete nessun diritto di venire qui a casa della gente in questo modo Ha usato la macchina stanotte il figlio, beh Allora? Wow Ha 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 ha